Ciao a tutte e bentornate sul mio canale. Oggi vi propongo questa borsa, questa piccola pochettina con dei manici particolari che ricordano appunto la forma della faccia di un gatto. Ho utilizzato sia il punto alto che il punto basso lavorato in una maniera che poi vi farò vedere per quanto riguarda il contorno, per cui vi mostro subito cosa ci occorrerà per poter realizzare questo progetto. Vi mostro adesso ciò che ci servirà per realizzare questo progetto. Utilizzerò questo cortino rosso, è un rosso molto brillante, è molto sottile e io utilizzerò il numero 3,5 come uncinetto. Poi ovviamente voi adatterete l'uncinetto che è più adatto al vostro tipo di lavorazione o anche al tipo di cordino che avete a disposizione. Ne serviranno circa 300 grammi. Utilizzerò poi una coppia di manici, questa forma qui particolare a forma di gatto, una tracolla da 110 cm, quella già con i moschettoni già agganciati, e comunque io un paio di moschettoni li utilizzerò comunque per attaccare la borsa in modo più solido. A questo punto non resta che iniziare il tutorial. Iniziamo. Quindi la lavorazione è divisa in due parti perché dovremmo fare due pannelli. Io vi mostro già il primo perché l'ho già realizzato, quindi è una lavorazione esagonale che adesso vi farò vedere esattamente nel dettaglio utilizzando punti alti. Per cui iniziamo da un anello magico nel quale andremo a fare 6 gruppi da 2 di punti alti. Per cui iniziamo con 3 catenelle che sostituiranno la prima maglia alta, poi man mano andiamo a stringere questo cerchio, andiamo a fare quindi il secondo punto alto e questo è il primo gruppo. Faremo 2 catenelle di separazione, quindi tra tutti i gruppi, e ripetiamo altri 2 punti alti, 1 e 1, 2, sempre 2 catenelle di separazione, altri 2 punti alti. Io man mano mi stringo il cerchio, abbiamo già 3 gruppi, il quarto gruppo, quindi prima e seconda, 2 catenelle, altro punto alto, e adesso quindi 1, 2, 3, 4 e 5 andiamo a fare l'ultimo gruppo, quindi sempre 2 catenelle di separazione e andiamo a realizzare gli ultimi 2 punti alti, 1 e 2. Facciamo 2 catenelle e chiudiamo sulla terza catenella che sostituiva il primo punto alto e chiudiamo con un punto bassissimo. Ed eccolo qua, questo è il nostro primo giro. Poi andiamo a stringere per bene ed eccolo qua, si comincia a intravedere il nostro esagono. A questo punto vi farò vedere il secondo giro e poi il terzo, il quarto, insomma fino a che non arriviamo alla misura saranno praticamente sempre la stessa cosa, per cui iniziamo sempre con 3 catenelle che sostituiscono il primo punto alto, andiamo a fare il secondo sotto il secondo punto alto, poi qui abbiamo lo spazio delle 2 catenelle, per cui cosa facciamo? Dentro questo archetto facciamo il primo punto alto,
2 catenelle e un altro punto alto sempre all'interno di questo archetto. Poi andremo a fare 2 punti alti, uno in ogni maglia che si ci presenta, quindi 1 e 2. Ecco l'altro archetto dove andiamo a fare subito un punto alto all'interno, separato da 2 catenelle e un altro punto alto sempre all'interno dell'archetto. E questo si prosegue fino alla fine, per cui ci vediamo a questo punto per farvi vedere l'inizio del terzo giro. Ho completato il secondo giro. Quindi iniziamo dopo il punto bassissimo, al solito il primo punto alto è sostituito da 3 catenelle e continuiamo a fare dei punti alti in ogni maglia sottostante. Ecco qua. Qui c'è il primo archetto dove andremo a fare all'interno un punto alto, 2 catenelle ed un punto alto sempre all'interno. Questo lo dovremmo fare sempre, ogni volta che abbiamo un archetto, sempre questo modulo, punto alto, 2 catenelle e punto alto. Si procede facendo un punto alto in tutte le maglie sottostanti, quindi questo procedimento sarà uguale per tutti i giri, chiaramente andremo ad aumentare man mano, ma dobbiamo soltanto stare attenti a ricreare nell'archetto punto alto, catenelle, punto alto. Ecco qua c'è l'altro, quindi punto alto, 2 catenelle e un punto alto. E si continua anche su questo lato. Per cui questo sarà il modulo da ripetere per un totale di 9 giri e al momento che avremo completato i 9 giri ci rivediamo insieme per fare il giro di rifinitura e inserire insieme il manico. Ho completato tutti i 9 giri dell'esagono. A questo punto iniziamo a fare il giro di contorno di punti bassi in costa. Iniziamo da qui, arriviamo alla parte opposta e inizieremo la cucitura del manico. Allora, intanto facciamo la nostra solita catenella e procediamo con dei punti bassi in costa, per cui soltanto la parte esterna del punto, quindi non tutte e due, ma soltanto l'asola, questa qui. E facciamo questo su tutti i punti disponibili, anche sulle 2 catenelle che separano i vari gruppi. Per cui, arrivato qui, non facciamo altro che sempre in costa andiamo a fare un punto basso sulle 2 catenelle, quindi 1 e 2. E si continua. Quindi arriviamo qui e ci rivediamo per inserire il manico. Arrivati dalla parte opposta, io ho lavorato le 2 catenelle perché il manico verrà inserito lavorando tutti questi punti finché non arriviamo escludendo le 2 catenelle, per cui noi prendiamo filo sull'uncinetto, teniamo il manico per così e sempre lavorando in costa andiamo ad inserire, quindi prendiamo solo la solina esterna e da sotto facciamo passare il filo e chiudiamo, quindi sempre punti bassi. In questa maniera andremo ad ancorare per bene il nostro manico. Faremo tutti i punti fino alla fine, scusate, escludendo le 2 catenelle come abbiamo fatto da qui. Ed ecco, ora piano piano lui si girerà
per assumere questa forma, per cui ci rivediamo non appena abbiamo completato tutto il giro. I pannelli della borsa sono completi. Questi poi li andremo a cucire in questa maniera. Il dritto da questa parte e l'altro dritto ovviamente da questa, ma tra le due parti voglio creargli un minimo di spessore, quindi una sorta di cornice o come la vogliamo chiamare, che andrà praticamente fino da qua a qua, per cui noi dobbiamo misurare questa parte qui e creare questa sorta di cornice. Per questa zona, insomma, della borsa, questo laterale, io ho avviato 6 catenelle, torno indietro e lavoro a punto basso, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Ora, anziché fare solamente dei punti bassi di andata e ritorno, io cosa faccio? La solita nostra catenella, volto il lavoro e soltanto in questa parte centrale farò il punto canestro, per cui il primo punto e l'ultimo punto saranno sempre dei punti bassi normali. Andremo ad alternare il gioco del punto canestro tra questi tre. Vi faccio vedere. Allora, dopo aver fatto la nostra catenella e voltato il lavoro, il primo punto lo prendiamo in modo classico come facciamo sempre. Il secondo, anziché prenderlo da questa parte, noi andremo nella parte bassa, così come facciamo con il punto canestro. Il punto successivo lo prendiamo nella parte normale, come sempre. Quello successivo ancora lo prendiamo nella parte bassa, quindi alla base. E come vi avevo detto, dobbiamo terminare e iniziare sempre con un punto basso preso come prendiamo sempre. Ora facciamo qualche altro giro così vi faccio vedere. A questo punto facciamo la nostra solita catenella, voltiamo il lavoro e ricominciamo con il primo punto preso sempre parte alta, quindi come sempre, e dopo facciamo questo, vedete, il punto è quello lungo, quindi andiamo nella parte superiore perché dobbiamo alternare così come si fa di consueto col punto canestro. Quello successivo invece è stato preso all'apice, per cui andiamo alla base del punto basso. Ho molti tutorial con il punto canestro, andate a guardare così anche vedete, in genere li faccio in tondo, questo invece sono di righe di andata e ritorno. Quello successivo, vedete che è alto, scusate, è lungo, andiamo all'apice. L'ultimo lo prendiamo al solito, senza nulla di particolare. Vedete che si comincia a intravedere il nostro punto canestro. Facciamo qualche altro giro, per cui catenella, voltiamo il lavoro, al solito il primo punto non ci importa, lo dobbiamo fare sempre preso nella parte alta, punto successivo, vedete il punto è quello più piccolo, per cui andiamo alla base, così andiamo a creare una sorta di scacchiera. Questo è il punto lungo, quindi parte alta. Quello dopo è piccolo, quindi è quello piccolino, andiamo nella parte bassa. E chiudiamo col solito punto basso. Non so se riuscite a vedere, così come si andrà, perché oltre a essere anche molto decorativo, darà anche una sorta di solidità perché il punto canestro irrigidisce parecchio. Per cui continueremo a fare sempre questo discorso e andremo a misurare. Io ancora non l'ho fatto, adesso ve lo dirò più avanti, poi alla fine che misura ho fatto. Quindi praticamente noi dobbiamo arrivare una striscia che copra
tutta questa parte, perché poi questa verrà messa in questa maniera e da quest'altra parte, per cui è quello che ci darà lo spessore. Per cui ci rivediamo non appena abbiamo completato questa striscia, facciamo anche il giro di contorno e inizieremo poi insieme la cucitura e l'assemblaggio della borsa. Ho completato anche la striscia laterale, vedete? Ho creato come al solito il contorno, quindi il giro di rifinitura di punto basso, dove negli angoli, mi raccomando, come sempre dobbiamo fare un punto basso, una catenella e un punto basso, quindi in tutti e quattro gli angoli. L'ho, diciamo, impastito per poter cucire in maniera più agevole e adesso ci armiamo di ago tirafettuccia. Io mi sono già agganciata, iniziamo da un lato, iniziamo la cucitura che è simile un po' alle cuciture che faccio normalmente, ma vi faccio vedere una piccola differenza. Allora, io inizio subito dopo le 2 catenelle, se vi ricordate, in questi angoli qui, e inizio dalla prima. Però cosa faccio? Prendo soltanto l'asola esterna, quindi prendo quest'asola esterna, vado in quella successiva sempre solo quella esterna, dopodiché io mi vado a prendere l'asola praticamente che sta esattamente di fronte, quindi soltanto una, ed esco. Poi io, anziché vado in quello successivo, quindi non vado da questa parte, no? Quindi sono uscita da questa parte, rivado in quello successivo, prendo sempre metà dell'asola, l'altra metà del punto che sta di fronte e tiro. Così, oltre a essere ben salda, noi ovviamente tiriamo per bene, gli diamo anche una sorta di decorazione, per cui asola, queste 2 asole più esterne le prendiamo, anzi scusate, le asole interne in questo caso, e tiriamo. Andiamo sul punto successivo, sempre asola e tiriamo. Quindi questo lavoro è abbastanza semplice ed ecco come si presenterà la cucitura. Ovviamente noi arriviamo fino a questo punto, facciamo anche dall'altra parte e ci rivediamo non appena abbiamo completato tutte e 2 le cuciture. Ed ecco come si presenta nel momento in cui abbiamo completato le cuciture laterali. Ho messo un'imbottitura per dargli un po' di spessore e farvi vedere appunto come la resa finale. Ho inserito i moschettoni e poi ho attaccato la tracolla ed eccola. Spero che questo tutorial vi sia piaciuto, non esitate a contattarmi se avete qualche difficoltà o qualche dubbio. Se avete notato, io non ho pubblicato venerdì scorso, visto che siamo in periodo di feste natalizie. Penso che pubblicherò un altro video prima di Capodanno e poi ripartirò dopo la Befana ogni venerdì pubblicando una mia nuova creazione, per cui ci vediamo presto, grazie.